Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche disponibili per il secondo semestre 2025. Abbiamo la carta del matto. Nuovi inizi, ragazzi. Il matto è sempre una carta di qualche cosa che inizia con impeto, con entusiasmo, con tanta grinta e tanta energia. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove trovate anche il numero di telefono nella sezione dei contatti. Mi raccomando ragazzi, il telefono è sempre in silenzioso, quindi non rispondo alle telefonate, sì messaggi di testo WhatsApp. Sempre nella descrizione trovate anche i link ai videocorsi gratuiti presenti sul canale, uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Sempre nella descrizione ci sono anche i link per il workshop di luglio sulla stesi identikit, c'è anche il link per la promozione di giugno che è valida appunto per tutto giugno. Comunque nella descrizione potete trovare tutto quello che vi serve. Andiamo a vedere. Ok, partiamo con una sacerdotessa e il mago. Abbiamo un 2 di spade. 2 di pentacoli. 9 di bastoni, 3 di spade, 10 di bastoni. Qui abbiamo la stella e la regina di denari. Vediamo se riesco a spostare un po' tutto più in qua. Ok ragazzi, vedo che anche questo mago mi richiama un po' l'energia, la carta del matto, questo nuovo inizio, questo andare avanti. Andiamo a vedere con i mini tarocchi nello specifico. Partiamo da questa sacerdotessa che potrebbe rappresentare una guida piuttosto che un percorso di studi, qualche intuizione. Andiamo a vedere. È come se qui arrivasse l'intuizione e qui ci fosse l'azione. Queste sono decisamente troppe, qualcuna meno. Avevo il mazzo al contrario, ragazzi, quindi le giro. Forza e 6 di pentacoli. Andiamo a vedere il mago. 8 di bastoni e morte. C'è come la chiusura di un capitolo e l'inizio di un altro capitolo. Io qui la forza la sento come una scelta. Arriva una canalizzazione e qui ci potrebbe essere come un accordo con qualcuno per iniziare qualche cosa di nuovo e quindi è come se la morte portasse la chiusura del ciclo precedente. Andiamo a vedere il 2 di spade perché ci sono come dei dubbi. Il 2 di spade molte volte parla di un bivio e sono 2 2 uno di seguito all'altro. Qui abbiamo anche un 2 di pentacoli. Qui abbiamo un 10 di spade, che è di nuovo l'arcano minore della morte, quindi si parla di nuovo di chiusura. Quindi può essere che il dubbio qui sia se chiudere, se non chiudere con una situazione, una relazione, un fatto, un'idea, un progetto. Perché ho come la percezione che chiudendo, diciamo, il passato, possano scaturire preoccupazioni, cioè nuovamente le stesse preoccupazioni. Ho come l'idea che qui ci sia un tema
che potenzialmente vi può preoccupare se chiuderlo o no, anche se molto mi dice che qui ci sarà come un nuovo inizio, però è anche vero che la morte e il 10 di spade mi parlano di qualche cosa che si deve prima concludere. La morte in realtà più che tutto è una carta di trasformazione, quindi qui sento che molte persone, guardate, vi dirò, ehm, l'intuizione potrebbe essere su come portare in equilibrio un certo tipo di situazione e la comunicazione sarà quello che farà cambiare le cose. Potreste anche fare, mi parlano di dizione, potreste fare quindi un corso di, non so se si dica dizione, no, sì, penso di sì, non penso che si dica addizione, però confesso la mia ignoranza, non lo so. Comunque, è come se poteste imparare delle doti commerciali anche, magari per vendere il vostro prodotto, abilità nel esporre certi temi in modo magari più diplomatico. C'è come un bisogno di implementare e migliorare e rendere più fluida la comunicazione. La comunicazione può essere quello che voi volete, può essere il come vanno fatte le cose, le regole del gioco, diciamo. Andiamo a vedere il 2 di pentacoli. Cavaliere di bastoni. Nove di bastoni. Datemi una carta per il cavaliere. Mm. Sento che questa colonna di carte pesa a livello mentale. Nel senso che qui c'è, come vi dicevo, un nuovo inizio, una nuova azione, qualcosa di nuovo che inizia, nuove comunicazioni, può essere anche l'accesso a internet con la vostra azienda, cioè nel senso che vi mettete online a fare e-commerce o cose di questo genere. Insomma, c'è come una maggior comunicazione. Quello è quello che dovete implementare in questo periodo. Comunicazione, mass media, diplomazia nel modo di dire le cose. Però anche come la sensazione che dobbiate diventare un pochettino più furbetti, un po' più scaltri. Perché? Perché quando uno è in fase di apertura da comunicazione, potreste, diciamo così, farvi scappare cose che non è il caso che gli altri sappiano. Perché? Perché siete un po' ingenui. Magari non avete chiaro, è un po' come giocare a scacchi. Voi vedete solo la parte degli alfieri davanti, invece non vi rendete conto che magari dietro c'è altro e ingenuamente potreste dire un po' troppo. Quindi qui il consiglio, ragazzi, è di proteggervi. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 9 di coppe. 7 di spade. Andiamo a vedere un attimo il 7 di spade. Sì, è che sento come se doveste fare buon viso a cattivo gioco. Bisogna vedere anche il 3 di spade. Cercate di essere onesti con voi stessi, ragazzi, soprattutto questa comunicazione, cercate di... perché, come vi spiego? Se io sono convinta, faccio un esempio, di essere bionda, questo non vuol dire che io non lo sia, comunque, mi comporto con questa credenza, cioè metto in atto, non lo so, magari inizio a comprare accessori più colorati piuttosto che scuri da mettere sui capelli perché ho la mia credenza di essere bionda o comunque di tendere al biondo. Nel momento in cui qualcun altro viene e mi contrasta, io ho come questa percezione falsa di me stessa. Quindi che cosa faccio? Venderò me stessa, cioè parlo all'altra persona
dice magari una commessa e le dicono no, ma guardi che io sono bionda, ho bisogno di un oggetto scuro da mettere in testa per X occasione. La commessa vi guarda e vi vede magari, che ne so, rossa e vi dice no, guarda che forse questo oggetto rosso sul tuo tono di capelli non si vede tanto, però se voi siete nella bugia, sono bionda, quello è quello che vendete, è quello che proponete agli altri, perché è come vi vedete voi. Se non siamo coscienti della nostra bugia, non possiamo avere una comunicazione chiara e onesta con gli altri, perché noi stessi viviamo nella bugia. Questo era per farvi un esempio. Ok, 3 di spade è spiegato dalla torre, dal 7 di coppe e dal 3 di pentacoli. Ragazzi, sì, c'è da rompere con vecchi schemi di pensiero, vecchi schemi di comportamento, vecchi ideali, disillusioni. Quello che mi viene da dire, perché qui avete anche il matto, fate attenzione all'ingenuità, al non prendere in considerazione certe cose, certi lati, certi aspetti. Mi viene anche da dire, cercate di seguire il vostro intuito. L'intuito di solito è la prima cosa, la prima sensazione che arriva, poi la seconda è già la mente, che dice no, ma probabilmente è per questo che comincia a giustificare, però l'intuizione è la prima cosa che arriva. Quando succedono le cose e poi noi ci diciamo lo sapevo, me lo sentivo, ecco, ce lo sentiamo ma non seguiamo quello che sentiamo, perché la mente interviene. Si parla proprio di intuito con la sacerdotessa, perché ho come la sensazione che tenderete, mm, come vi posso dire, a essere un po' troppo ingenui, a parlare un po' troppo in modo leggero, per quello che qui avete sia il mago che l'otto di coppe che l'otto di bastoni e la morte. Cambiate il modo di comunicare, cercate di essere più diplomatici. Se non siete sicuri di qualcosa, non date né un sì né un no come risposta, piuttosto rispondete ci penso e prendete tempo. Non vi sentiate obbligati a rispondere sì o no in un lasso di tempo breve, se non siete sicuri. Perché poi una mente fredda ci ripensa e vede tutti i cavilli. Andiamo a vedere il 10 di bastoni. Ruota della fortuna e cavaliere di spade. Guardate, io ho proprio la sensazione che una volta che passerete da questa torre, riuscirete a togliervi queste responsabilità da dosso, certi pesi, certi modi di pensare, certe sofferenze. Perché il 3 di spade è una carta che comunque è di spade, quindi parla delle sofferenze create dalla mente. Che l'ego, di nuovo. Io voglio quella roba lì, non riesco a raggiungere quella roba lì, mi sento un fallito e mi dispero. Però dico spesso che è una parte di noi in realtà quel risultato lì, ma dietro quel risultato, sia che lo otteniamo o no, c'è tutta un'altra storia dietro che abbiamo conquistato. Quindi noi non siamo solo quella cosa lì, quando l'ego si identifica col risultato. Andiamo a vedere Osho che cosa vi consiglia, ragazzi. È un buon periodo, comunque, nel senso è trasformativo. Occhio solo a quello che dite. Imparate, come dire, a filtrare quello che dite, come lo dite, a chi lo dite, perché ci potrebbe essere con il matto e il sole come una vena di ingenuità, ma perché magari non avete tutte le informazioni, perché non vedete, perché c'è anche un 7 di spade, in effetti vi dirò che qualcuno potrebbe mentirvi o come l'esempio che vi ho fatto prima, potreste essere voi a non vedere una vostra menzogna e vi dico, arriva poi la disillusione, ma è anche positivo perché vi togliete un peso. È come se ci fosse la scoperta di qualcosa e dopodiché un cambio di scena a 360 gradi. Nuovi desideri con la stella, nuova abbondanza con la regina di pentacoli, non dimentichiamo che parla di tanti soldi. Comunque ragazzi, questa è una stesa generale, usciranno poi quelle sull'amore, il lavoro, il denaro, quindi
vi invito insomma a rimanere sintonizzati. Andiamo a vedere Osho. Osho dice la pazienza e esaurimento. L'esaurimento è di nuovo un 9 di bastoni che avete per ben 3 volte, ragazzi. Quindi potrebbe essere un periodo stancante, ma è anche abbastanza tipico. Allora, il matto ha un sacco di energia da dare, però è anche un'energia come quella dei bambini piccoli, dispersiva. Questo potrebbe effettivamente portarvi a sentirvi stanchi. Tenete presente che per qualsiasi tipo di risultato, di lavoro, di conquista, di cambio, mi viene da dire ci vuole pazienza. Allora, questo in realtà è un 7 di pentacoli, però ci sono 9 lune che è il ciclo della gravidanza, quindi mi viene da darvi un tempo come da 7 a 8, da 7 a 9 mesi, ehm, perché vediate effettivamente questo nuovo inizio, questa nuova grinta che si manifesta. È come se doveste prima apprendere l'arte oratoria, l'arte del parlare per riuscire insomma poi a sviluppare questo cambio della ruota della fortuna, questa disillusione. Se voi vi rendete conto che fino a ieri siete andati dalla commessa, cioè che un giorno vi guardate allo specchio e vi rendete conto che non siete bionde, andate dalla commessa e dite, senti, porta pazienza, non ci vedi, mi inventate anche una scusa, non importa, non ci vedevo bene, mi sentivo bionda, mi sono resa conto che sono rossa, per esempio, no? Vabbè, è un esempio sciocco quello che ho fatto. Andiamo a vedere qualche possibile difficoltà del periodo. Perché mi è difficile assumermi le mie responsabilità? Uh, perché potrebbe anche esserci qualcuno che pensa di non essere all'altezza. Andiamo a vedere una potenziale credenza limitante. Perché credo che una sconfitta sia inaccettabile. Ragazzi, il discorso che vi ho fatto prima dell'ego. Io mi identifico con il risultato, se non ottengo quel risultato sono un fallito, se invece lo ottengo sono un vincente, però io non sono solo quel risultato. Andiamo a vedere una frase su cui riflettere. Mi assumo un rischio, mi assumo una responsabilità, mi rendo conto che il successo o la felicità si misurano in termini materiali, non si misurano, scusate, in termini materiali, ma da ciò che mi accade interiormente. Cioè, se io voglio ottenere quel risultato, faccio di tutto per ottenere quel risultato, ma il risultato non lo ottengo. Ma nel frattempo, durante il percorso per ottenere quel risultato, io magari ho conosciuto 10 persone nuove, ho imparato ad usare un programma nuovo, insomma, sono cresciuta, io comunque ho già vinto. Quindi non è tanto il raggiungimento materiale di quel risultato, ma la crescita interiore che io ho vissuto durante il processo. Andiamo a vedere un koan, ragazzi. Chi pone la domanda? Qualsiasi sia la vostra domanda, chi la pone? L'anima, l'ego, il partner, un genitore? Di chi è realmente questa domanda, la domanda che vi fate? Sarebbe interessante sapere la domanda, ragazzi, che ricorre più frequentemente nella vostra testa. Ok, andiamo a vedere un ultimo oracolo. Cambio di sentiero. Gennaio. Wow, ragazzi, qua avete la ruota della fortuna a fine periodo, eh? Nuovi inizi, cambi di sentiero, trasformazioni, crolli di certe illusioni. E di qui mi tolgo le responsabilità. Io mi illudo che per far felice un'altra persona, vi faccio un esempio come un altro, debba, non lo so, portargli la colazione a letto tutte le mattine. Faccio un esempio sciocco,
E nel momento in cui io mi rendo conto che all'altra persona dà fastidio perché il letto si riempie di briciole, mi tolgo un peso di dover soddisfare questa presunta aspettativa, perché sono io che penso che all'altro faccia piacere. In realtà poi l'altro mi dice che non è così. Wow, bellissima lettura, amici del cancro. C'è un cambio a 360 gradi alla fine del periodo, assumetevi il rischio. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se avete piacere di iniziare un percorso di crescita con me, mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione per spiegare come funziona il lavoro sulle credenze limitanti. Lo trovate anche sul sito e c'è già scritto tutto. Se voi andate sulla pagina web ci sono come 6 sezioni, voi cliccate e andate a vedere, una per le sezioni, per le sessioni personali, l'altro per il percorso di crescita, l'altro per i corsi di gruppo, insomma, curiosate sul sito, trovate comunque il link sia sul canale che sotto in descrizione. Lo stesso lavoro potete anche farlo nella sezione degli abbonati, anche lì parlo delle credenze limitanti, inizio a trattare il tema. Tenete presente che non è un lavoro specifico come farlo tu per tu, ma è già un buon materiale. Inoltre lì parlo anche di temi di metafisica, di esoterismo, metamedicina, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato, che ho condensato e messo lì a disposizione. Comunque se volete i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un secondo semestre super splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!